Ciao a tutti, questa è l'anel art di oggi, è estremamente semplice e prevede la decorazione di una sola unghia. Ho fatto un disegno estremamente basilare in modo che possa essere riproposto da tutti. Parto da un monocolore fucsia, la seconda passata del fucsia sto bene attenta a darla alla base, se poi sulla punta non sono precisa non importa. Poi con la spugna applico uno smalto giallo, giallo metallizzato per l'esattezza, poi sempre aiutandomi con la spugnita tampono con della polvere di glitter gialla, nello specifico color lemon chiffon e poi con lo smalto penna faccio il disegno, proprio veramente semplicissimo, ho evitato ogni inghirigoro possibile in modo che una volta che ha l'idea delle curve che vuole dare riesca a riproporlo sulle altre unghie monocolore. Spero vi piaccia, vi saluto e vi mando un abbraccio, ciao! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!